Storia di una gabbianella e del gatto che le insegnò a volare di Luis Sepúlveda, capitolo 14. Pulcino o Pulcina? Passarono 3 giorni prima che potessero vedere Sopravento, che era un gatto di mare, un autentico gatto di mare. Sopravento era la mascotte dello Hannes II, una potente draga incaricata di mantenere sempre pulito e libero da ostacoli il fondo dell'Elba. I marinai dello Hannes II erano affezionati a Sopravento, un gatto color miele con gli occhi azzurri che consideravano un compagno come tutti gli altri durante il duro lavoro di dragaggio del fiume. Nei giorni di tempesta lo coprivano con un mantello di tela cerata gialla fatto su misura, simile agli impermeabili che usavano loro, e Sopravento passeggiava in coperta con l'espressione accigliata dei marinai che sfidano il maltempo. Lo Hannes II aveva pulito anche i porti di Rotterdam, di Anversa e di Copenaghen, e Sopravento miagolava sempre storie divertenti su tutti i viaggi che aveva compiuto. Sì, era un autentico gatto di mare. «Ehi, di bordo!» miagolò Sopravento entrando nel bazar. Lo scimpanzé sbatté le palpebre perplesso, vedendo che il gatto avanzava ondeggiando da sinistra a destra a ogni passo e che ignorava l'importanza della sua carica di bigliettaio del bazar. «Se non sai dire buongiorno, perlomeno paga l'ingresso, sacco di pulci!» strillò Mattia. «Scemo a dritta, per i denti del barracuda! Mi hai chiamato sacco di pulci? Tanto perché tu lo sappia, questa pelliccia è stata pizzicata da tutti gli insetti di tutti i porti. Un giorno o l'altro ti miagolerò di una certa zecca che mi si piazzò sulla schiena ed era così pesante, ma così pesante che non ce la facevo a trasportarla. Per le barbe delle balene, e ti miagolerò dei pidocchi dell'isola Cacatua che devono succhiare il sangue di 7 uomini per sentirsi soddisfatti all'ora dell'aperitivo. Per le pinne del pesce cane, leva le ancore, macaco, e non mi togliere la brezza», ordinò Sopravento e continuò a camminare senza attendere la risposta dello scimpanzé. Quando arrivò nella stanza dei libri, salutò dalla porta i gatti lì riuniti. «Buongiorno», miagolò Sopravento. «Finalmente sei arrivato, capitano. Non sai quanto abbiamo bisogno di te», lo salutò Colonnello. Rapidamente gli miagolarono la storia della gabbiana e delle promesse di Zorba, promesse che ripeterono, impegnavano anche tutti loro. Sopravento ascoltò, scuotendo la testa con aria afflitta. «Per l'inchiostro del calamaro. Accadono cose terribili nel mare. A volte mi chiedo se certi umani sono impazziti, perché tentano di trasformare l'oceano in un enorme immondezzaio. Torno da dragare la foce dell'Elba e non potete immaginare la quantità di spazzatura che porta la marea. Per il guscio della testuggine, abbiamo tirato fuori bidoni di insetticida, pneumatici e tonnellate di quelle maledette bottiglie di plastica che gli umani abbandonano sulle spiagge», spiegò stizzito Sopravento. «Terribile, terribile! Se le cose vanno avanti così, tra pochissimo tempo la parola inquinamento occuperà tutto il 9° volume, la lettera I dell'enciclopedia», aggiunse indignato Diderot. «E che cosa posso fare io per quel povero uccello?» chiese Sopravento. «Solo tu, che conosci i segreti del mare, puoi dirci se il piccolo è maschio o femmina», rispose Colonnello. Lo accompagnarono dal pulcino che dormiva soddisfatto dopo essersi pappato un calamaro portatogli da segretario, a cui Colonnello aveva dato ordine di occuparsi della sua alimentazione. Sopravento allungò una delle zampe davanti, gli esaminò la testa e poi sollevò le piume che iniziavano a crescergli sulla coda. Il pulcino cercò Zorba con gli occhi spaventati. «Per le zampe del granchio!» esclamò divertito il gatto di mare. «È una bella pulcina che un giorno deporrà tante uova quanti peli ho io sulla coda!» Zorba leccò la testa della piccola gabbiana, rimpianse di non aver chiesto alla madre come si chiamava, perché se la figlia era destinata a proseguire il suo volo interrotto dalla disgrazia sarebbe stato molto bello che portasse lo stesso nome. «Visto che la pulcina ha avuto la fortuna di cadere sotto la nostra protezione», miagolò Colonnello, «propongo di chiamarla Fortunata».
Per il fegato del merluzzo, è un bel nome, approvò contento Sopravento. Mi ricorda una splendida goletta che ho visto una volta nel Mar Baltico. Si chiamava così, Fortunata, ed era tutta bianca. Sono sicuro che un giorno farà qualcosa di importante e di straordinario, e allora il suo nome verrà inserito nel sesto volume della lettera F dell'enciclopedia, affermò Diderot. Tutti furono d'accordo sul nome proposto da Colonnello. Così i cinque gatti formarono un cerchio intorno alla piccola gabbiana, si alzarono in piedi sulle zampe posteriori e, allungando quelle davanti fino a coprirla con un tetto di artigli, miagolarono la rituale formula di battesimo dei gatti del porto. Ti salutiamo, Fortunata, amica dei gatti. Urrà, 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 esclamò felice Sopravento.